Asindeto. Questa è divenuta ormai casa di orologi fermi, luci esaurite, camini inusi e innumeri ricoveri per larve, tele di ragno ed ogni sorta inutile di cirmi, talli, strobili e stoloni, e stanchi perigoni discolorati, deuteromiceti ed estive reliquie, drosofile stecchite, sassi di mare e sepali, mezzi ceri, fiocini, polveri e pollini. Forse talora resta un'ombra, ma fredda. Questa è una casa per stufe asmatiche, stenti principi di collezione e centinaia di oggetti vani, prospetti vani e tutto dimenticato. Come tu sostenessi gli sguardi trapuntati di silicio, di bambole e televisori, i ricordi di Venezia, le diffuse gore e le muffe. Resta un mistero irrisolto, come la tua velocità, i tuoi veleni e i tuoi umori. Ma questa casa, in mia assenza, ha vissuto con te. Così le ceneri sono rimaste calde tra decori, lacerti e soprammobili incerti da acquisti domenicali. Così sei uscita, lasciando i lumi spenti. Hai spento la caldaia? Talvolta trovo ancora uno scampolo, un biglietto, una conchiglia bianca, vecchi auguri. Mi assicuri che funzionava? Che dava senso e riparo, questo groppo irrisolto di cemento? Questo precipitato di vita solerte e inevasa? Bastava, dimmi, un gesto? O solo il sonno rompeva la dialogica alternanza degli elettrodomestici, e la stanza dove magnificavi tempi e segni era la tua?